Allora regà, la mia vita procede alla grande, abbiamo completato la prima parte del trasloco, abbiamo svuotato tutto, imballato tutto, caricato tutto sul camion e adesso dobbiamo portare tutta quanta sta roba a Viterbo e riscaricarla tutta da capo. Fatemi sapere come va a finire la partita stasera regà. L'Italia ha vinto, è una notizia importante, ma c'è un'altra notizia ancora più importante, cioè che su Rolling Stone è uscito un articolo che parla di me. Sono molto contento, ma la domanda sorge spontanea. I sordi? Right there on top of the moon, we can sit and do nothing. I wish we were both to just fly away. I don't wanna care, it's being I'm good, alone. I'll be okay, miss you like a known friend. Perché nessuno ci ha capito un cazzo e nessuno ci capirà mai un cazzo. Perché non c'è un cazzo da capire. Bella regà. Grazie. Grazie.